Tutti noi siamo maturani, siamo delle persone un po' strane e ve ne renderete conto. Bene, questa sera parliamo di un argomento annoso. Tu, dai tuoi capelli, noto che ne hai passate, delle belle. Sono biondo. Ah, sei biondo. Ah, perché c'è la luce strana. Esatto. E c'è un tipo, tu conosci qualche nobile? Che cariche nobiliari conosci? Dio mio, il marchese viene una volta al mese. Bravissimo, sei andato proprio giusto. Allora ci sono vari tipi di nobiltà in questo mondo, però una di queste è assai... Ma perché non lo chiedi a qualcun altro, scusa? Ma perché... Perché sono più vicino. Si è messo lì. Quindi questa sera parleremo di nobiltà fastidiosa. Ma là. Se me la ricordo. Faccio un rutto e chiedo venia, l'amorosa mia come lei che mi dice che Sì, proprio te, che sei proprio un corset. provo a raddrizzare il colpo, gli chiedo un bel bacio. Lei è arrabbiata assai, io le chiedo che cos'hai. Sono dentro i giorni miei. Paga il marchese, una volta al mese. Questa sera sai che tu non concluderai, a bocca asciutta resterai. Paga i calzetti mistolana, Compra il marca e lei indossa un pigiamo. e sto megone ribalta. E la metise ti viene qua, e portami anche il buscopan. Ormai l'è quasi una settimana che la metise Mi sto male. a lei una brutta situazione, a metà con su YouPorn. Che sei proprio maialone. Raga marchese, mese. Lei mi dà una chance con molta nonchalance, ma carezza anche la panza. Questa sera io lo so che fino in fondo non andrò, ma a bocca asciutta non resterò. Nemmeno io. Il tema amoroso, questa è una canzone stuprata da grandissimo Fabrizio. Devo sedere, non so più. Bene, la canzone si chiama Palo Song. Palo sono. Palo Song, parla di un palo. Non parla di me allora. L'ultimo palo della stazione si era fermato un bel troione, aveva due tette grosse assai, la sera stessa gliele toccai. Quella sera venne anche un mio amico, il suo nome era Ciarrapico, finché lui le capì a sbatto, al si godeva come un matto. La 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 la. Mi bussò alla porta un cellerino, vuole portarmi via il donnino. Gli dissi mi scusi una mia amica, se vuole può toccarmi anche la figa. Mi si rivolse a me il gendarme, le tette non voglio mi a toccarmi. Io sono un fan di Marrazza, al posto della figa mi piace il cazzo. La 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 la. E la morale di questa notte è che andammo tutti a mignotte, che il cellerino quell'infame voleva tirarci il suo salame. Questa canzone parla di un appuntamento tra un uomo e una donna, ma la donna ha un grosso problema. E questi guardi sempre a me. Punto di vista. Siamo andati
fuori per cena, abbiamo speso molto e mangiato come una balena. Ti ho portato pure in discoteca, abbiamo bevuto e abbiamo ballato la Macarena. Poi uscendo mi hai portato là, in quel posto dove fanno anche il kebab. Ne hai mangiato uno completo, a 10 cipolla ne avrà messo più di un etto. Monti in auto, mi baci e dal noleggio non mi reggo neanche in piedi. Monti in auto, vuoi limonare? La bella mia, me mi viene da vomitare. Perché sai, hai un grosso problema, tu lo ignori, ma per me è una pena. Quando tu mi passi vicino, c'è odore peggio che da freschino. Quando il tuo alito passa, diventa un'arma di distruzione di massa. Quando non ti conosceva nessuno, mi chiedeva se parlavi col culo. È un problema così, è un problema così, è un problema così, si chiama alitosi. È un problema così, è un problema così, è un problema così, si chiama alitosi. Canzone del titolo Pepito. Pepito, Pepito, Pepito. Chi? Il pappagallino che si era smarrito. Ah! Pepito, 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 dove sei andato a finire? Oh mia bella bimba, non ti preoccupare, che il piccolo Pepito adesso andiamo a cercare. L'ora ormai è tarda, è pronta anche la cena, lo sai ne vale la pena andarlo a ritrovare. Pepito, Pepito, Pepito. Chi? Adesso non mi scappi più. Pepito, Pepito, Pepito. Stai fermo! O finirai nell'orologio a cucù. Questa caccia bella ha messo in me il mordente, ma questo pappagallo è sempre più sfuggente. Basta pianger bimba, ormai tutto è finito, però il tuo bel Pepito non lo si trova più. Pepito, Pepito, Pepito. Chi? Il pappagallino, quello che... Quelle prima? Sì. Ok. Pepito, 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 dove sei andato a finire? Oh mia bella bimba, no, non pianger più, che il piccolo Pepito è già sul barbecue. Salvia e rosmarino dentro al suo culetto, io te l'avevo detto, che bon che è. Bene, gli argomenti quelli più sostanziosi della comicità, del ridere sono, o si parla di uccelli, o se no di bravo, di merda. Preferivo l'altro. Sono gusti. Facciala te la merda. Ci trasformiamo negli 8 trash. È da giorni Che fuori freddo fa c'è un'onda di gelo. dalla Siberia. Sono uscito senza il cappotto, Non mi sono accorto che fuori c'era -8.
pagata cara assai, Sono di quelle cose che per sempre ricorderai. appena s'alzò Un po' di vento, mi sentii come un terremoto dentro. Corri a casa, corri in fretta e non rallentare mai, altrimenti nelle braghe tutto quanto tu farai col cagotto. Ma che c'è s'occupa col cagotto, ma che dentro me pupa col cagotto. Fai in fretta o lo sai col cagotto, oppure te ne pentirai. Finalmente la porta si apre di fronte a me, esce mio padre, ancora in mutande, vado di corsa. e mi siedo sulla tazza Quando è che mi accorgo di una grave mancanza. dallo sconforto? Io piango perché Dentro il bagno più carta non c'è preferirei essere nel bosco africano. e parlettarme Una foglia del banano, mando mio padre in cerca di un bianco rotolo, ma nel perdere le savatte e il fangoforo beton col cagotto che non fatta un banca col cagotto, ma non me posso mianetar col cagotto, con le ciappe incendie col cagotto, ma adesso me fa un bel bidet col cagotto. Ora una canzone dove capirete poco, forse i nostri amici di Verona capiranno qualcosa di più, però noi abbiamo dedicato una canzone. Allora non parla. Ok, passiamo alla canzone successiva. C'è quello dopo. No, è il nostro pezzo clou a Verona, si chiama M di Z ed è una canzone dedicata al mercato di Zevio, per quello M di Z. Sì, sì, ma sono stati tutti là. Ogni domenica mi sveglia un'ora, direzione sud, per un quarto d'ora, dopo m'ambrotta poco più, grilla, cado la piazza, ecco che arriva, M di Z, M di Z, M di Z, M di Z, che vuol coraio, M di Z, M di Z, M di Z, a comprare formaio bon. Botono un poco de pesin freschin, e garoccio poco vispo, Te l'ho detto che l'era tristo. andando in ciampo su un tipo, mi scusi, ma appena comprato un plotto dei calzetti sbusi,